D'accordo, ora userò la mia forza al 100% Allora vogliamo cominciare In posizione Guarda che Jill non schifo Pane mia vita Direi che ho sopportato abbastanza, no? Non fai pagare per tutto quello che hai fatto E ci pensano a Mr. Satana darti una bella lezione Prema pugno dell'aspetto di Mr. Satana Sono qui, non mi vedi Ci penso io E allora può bastare o vuoi che vada avanti?